E' un testo già particolare, perché come potete vedere c'è un bel buco, come faccio passare? La strada è un po' piccolina, è crollato tutto qua, ma noi di Rubico non ci spaventiamo, spero. C'è la mia compagna che sta pregando, ma io direi di provare, cosa ne pensa, proviamo, bene bene, ma ce la faremo, pieno di fango, sono tutti un po' di famosa, ciao!